I primi avvistamenti di cinghiali sui colli risalgono all'autunno del 97. 4 anni dopo, nel 2001, la loro presenza è stata riconosciuta infestante. I danni stimati all'agricoltura sono duplicati di anno in anno fino ad arrivare al 1 milione di euro l'anno scorso. La Coldiretti oggi ha salutato il nuovo commissario del Parco Colli, Enrico Specchio, nominato martedì scorso dalla Giunta regionale, con la speranza che nonostante il drastico taglio in regione si possa tornare a investire nell'opera di contrasto ai cinghiali. Sicuramente la nostra posizione è dalla parte dei cinghiali, perché hanno tutto il diritto di vivere in un territorio che è il loro. E da quello che io conosco e che leggo nei libri di storia, il cinghiale non apparteneva a quello che è il territorio dei Colli Euganei. Qualcuno ce l'ha portato e oggi tutti insieme invece dobbiamo trovare una collocazione adeguata a questi animali. Statisticamente gli incidenti in auto sono aumentati a causa della loro presenza sui colli, ma non solo. Tra agosto e settembre è prevista la vendemmia, l'invaiatura è in ritardo di 10 giorni, fa sapere Veneto Agricoltura, ma le prime stime di produzione sono buone. I cinghiali però usano gli acini per dissetarsi. Si stima che la caccia ai cinghiali costi ogni anno almeno 280.000 euro. Dunque la preoccupazione degli agricoltori si affianca a quella dei sindaci che hanno già da tempo contattato il parco. Si parla di equilibrio di ecosistema e a quello noi facciamo riferimento. Noi facciamo un lavoro che su di questo si basa, sull'equilibrio tra fattori che non dipendono da noi. Li conosciamo e possiamo mettere a disposizione questa esperienza.